musica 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 oh no, Carlos eccolo pure lui vedo quanto la sospetta io lo sapevo tu si musica un applauso alla sposa applauso lucia ci si al зав fi so cuore buona uniu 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 Grazie. Grazie. Noi passiamo da sotto. Sì. Aspettate voi qui. No, no. Bella. Ah, eccoci il grande giorno. Che ansia. Tranquilla.